Siamo sbalorditi perché di fronte al senso di responsabilità che è stato dimostrato da tutta la città, da tutte le categorie, compreso i dipendenti pubblici e i dipendenti del comune in primis, questa iniziativa di portare la vicenda in procura è completamente fuori da qualsiasi ragionevolezza. L'assessore comunale alle politiche educative risponde alle accuse di CGIL, CSA e UIL che hanno presentato un esposto nei confronti del comune per aver gestito male, dicono, il fronte scolastico durante l'emergenza dell'acqua alta. Le attività in nidi e materne di Venezia, Lido e Pellestrina infatti erano state sospese, eppure il personale scolastico si è dovuto presentare sul posto di lavoro per tutti e 3 i giorni. Nel merito non entriamo assolutamente, segnalo solo che rispetto alla risposta unitaria che è stata data da tutta la città, questo è un comportamento che proprio non c'entra nulla. Ci difenderemo in quella sede e valuteremo anche tutte le iniziative opportune a tutela del buon funzionamento dell'amministrazione e a tutela di quei dirigenti che sono stati coinvolti e che invece io ringrazio per come hanno saputo gestire le cose nei terribili giorni dell'acqua alta.